Salmo 140 Salvami Signore dal malvagio Proteggimi dall'uomo violento Da quelli che tramano sventure nel cuore E ogni giorno scatenano guerre Aguzzano la lingua come serpenti Veleno d'aspide è sotto le loro labbra Proteggimi Signore dalle mani degli empi Salvami dall'uomo violento Essi tramano per farmi cadere I superbi mi tendono lacci E stendono funi come una rete Pongono agguati sul mio cammino Io dico al Signore Tu sei il mio Dio Ascolta Signore La voce della mia preghiera Signore Mio Dio Forza della mia salvezza Proteggi il mio capo Nel giorno della lotta Signore non soddisfare i desideri degli empi Non favorire le loro trame Alzano la testa quelli che mi circondano Ma la malizia delle loro labbra li sommerge Fa piovere su di loro carboni ardenti Gettali nel baratro e più non si rialzino Il maldicente non duri sulla terra Il male spinga il violento alla rovina So che il Signore difende la causa dei miseri Il diritto dei poveri Sì I giusti lo deranno il tuo nome I retti Abiteranno alla tua presenza I giusti lo deranno